Ben ritrovati in un nuovo appuntamento con Info FVG e ritorniamo a seguire eventi, notizie dal territorio, dal Friuli Venezia Giulia. Partiamo subito da Trieste perché è stato inaugurato Trieste Campus, questo nuovo spazio con lo sport al centro dell'attenzione, una palestra per le attività di training, una sala corsi per le discipline a corpo libero, una sala scherma, una dedicata al karate, all'esterno un campo da tennis, 3 campi da paddle, uno di pickleball e un playground per sport di squadra come la pallacanestro e la pallavolo. Ne andiamo a parlare subito direttamente dall'inaugurazione insieme al presidente Enrico Sammer, Andrea Razzi, amministratore delegato del campus, a Gianluca Paron, architetto, e le campionesse Margherita Grambassi e Stefania Pirozzi. Ma entro 2 settimane circa la struttura sarà completamente aperta alle associazioni sportive dilettantistiche, quindi tutti i ragazzi che fanno sport, scherma, karate, nuoto, pallacanestro, e poi a coloro che invece vogliono praticare uno sport come paddle, pickleball, tennis, frequentare comunque la palestra, e quindi per tutto questo ci vorranno ancora 2 o 3 settimane, ma poi sarà aperto a chiunque, al pubblico e non solo alle associazioni sportive dilettantistiche. Ciao, sono Stefania Pirozzi, testimonial di Trieste Campus, Triestina Nuoto e Pallanuoto Trieste. Sono molto contenta e onorata di essere presente qui oggi, finalmente è un progetto che diciamo con l'inaugurazione di oggi si vede realizzato. È veramente una chicca da custodire, un fiore all'occhiello che fa invidia. Margherita Grambassi, oggi felice di essere la madrina di Trieste Campus. Ho in mano un pezzo del nastro che ho tagliato con grande emozione, perché vedere questo spazio dedicato allo sport nel quartiere dove io sono nata e cresciuta è veramente qualcosa di grande. Siamo qui al Trieste Campus, appena inaugurato. Io sono Gianluca Paron, l'architetto che ha seguito la parte architettonica e sportiva di tutto quanto l'impianto. Diciamo che inizialmente questa struttura, che era completamente fatiscente, è stata trasformata in un campus sportivo che secondo me non ha pari a livello sicuramente regionale, forse anche nazionale, un'opera che probabilmente sarà un segno piuttosto importante nello sport triestino. Ciao a tutti, sono Andrea Razzi, pallanuotista della Pallanuoto Trieste, e sono molto contento. Questi spazi saranno destinati non solo alle associazioni sportive, ma a tutti quanti, a tutti coloro che vorranno fare sport bene, a un certo livello, nella casa dello sport, a Trieste Campus. E dopo aver parlato di sport ci spostiamo nel mondo del teatro, una stagione da record per il Teatro Stabile del Friuli Venezia Giulia, il Rossetti, che conta più spettatori che abitanti in città. Supera il traguardo infatti dei 204.000 spettatori nel cartellone 2023-2024, dati che consolidano anche il ruolo del teatro a livello nazionale. Ne andiamo a parlare insieme al presidente Francesco Grambassi e al direttore Paolo Valerio. Un teatro che ottiene un numero di spettatori superiori a quello dei cittadini della città in cui opera è un fatto assolutamente eccezionale. Abbiamo raggiunto come Teatro Rossetti più di 204.000 spettatori nell'ultima stagione, la stagione 2023-2024, e quindi il Rossetti è praticamente una città nella città. Stagione estiva Miramare partirà adesso a fine mese, a fine giugno, il 29 di giugno, con un grande concerto insieme al Teatro Verdi, e anche qui sottolineo la collaborazione con un'altra grande istituzione. Quindi siamo molto felici oggi di raccontare come è stata straordinaria questa stagione sui numeri, ma soprattutto sulla qualità, in particolare la Coscienza di Zeno con Alessandro Albero ha avuto una meravigliosa tournée e ridebutterà qui a ottobre per partire da Trieste per girare poi tutta Italia. E passiamo ai trasporti, anche dopo aver parlato di teatro rimaniamo sul mare, si parte, si viaggia da Muggia a Barcola. TPL FVG e Trieste Trasporti presentano la nuova linea 20 per la stagione estiva in partenza da domenica 9 giugno. Andiamo a scoprire di più insieme al presidente di Trieste Trasporti, Maurizio Wildauer. Oggi inauguriamo una nuova linea, una linea importante che un po' potrebbe rivoluzionare il trasporto pubblico locale. La linea 20 la portiamo da Muggia fino a Barcola. Uniamo con un unico percorso la zona est della città fino in fondo alla zona ovest. L'idea è di fare una linea ad altissima frequenza e ad altissima capacità, quindi portare molte centinaia di migliaia di persone in un anno da una parte all'altra di Trieste. Quindi un passaggio noi contiamo a
regime, ovviamente non oggi, ma a regime ogni 5-7 minuti al massimo, con autobus evidentemente doppi per l'alta capacità, e stiamo lavorando affinché questi autobus siano elettrici, appunto. Potete scoprire di più naturalmente anche sugli orari sul sito TPL FVG. Noi chiudiamo parlando di lavoro. Lanciato un nuovo Recruiting Day in Friuli Venezia Giulia dedicato al gruppo Pittini di Osoppo. Gruppo Pittini, primo produttore italiano di acciai lunghi destinati all'edilizia e all'industria meccanica, che ricerca 80 nuove persone da aggiungere al suo team. Ne andiamo a parlare insieme a Gianni Fratta, responsabile per la regione Friuli Venezia Giulia del Recruiting Day, e Michaela Di Giusto del gruppo Pittini. Michaela Di Giusto, responsabile gestione e sviluppo risorse umane del gruppo Pittini, con questo Recruiting Day che si terrà il 20 giugno presso la nostra sede a Osoppo. Stiamo cercando 80 posizioni in ambito tecnico, specialmente focus in ambito manutentivo, quindi sia manutentori meccanici che manutentori elettrici, che andranno inseriti negli stabilimenti sia in ambito acciaieria che in ambito laminatoio. Come Regione Friuli Venezia Giulia nel primo semestre del 2024 abbiamo organizzato 20 recruiting, abbiamo coinvolto 132 imprese del territorio regionale, i posti di lavoro che erano messi in gioco, in campo, erano 1885. Ad oggi, sulle iniziative che abbiamo già realizzato, che sono 16 recruiting già realizzati, abbiamo raccolto 3.577 candidature e abbiamo portato a colloquio, dopo un'attività di preselezione, oltre 2.500 persone. Per candidarsi, appuntamento fino a giovedì 13 giugno, trovate tutte le informazioni sul sito della Regione Friuli Venezia Giulia, regionefvg.it, e il nostro appuntamento con Info FVG si chiude qui. Trovate tutte le notizie anche sul nostro sito radio.0.it e canali social. Continuate a seguirci per rimanere aggiornati sulle notizie.